Sì, cominciamo, altrimenti si fa troppo tardi. Buonasera a tutte e a tutti. Il femminismo, che io sempre più considero come una delle più grandi trasformazioni della società che si siano realizzate mai. Cioè, quello che è successo con il femminismo è un termine molto vago, molto generale, ma quello che è successo nella nostra società, io non trovo altri eventi, altre cose che abbiano inciso tanto. Io porto sempre l'esempio che quando mi sono iscritto io alla facoltà di lettere, 1958, non c'era un solo professore donna, cioè erano tutti professori maschi, tutti indistintamente. Oggi sono la maggioranza, ma questo è successo pure con ingegneria e con altri. Cioè sono trasformazioni radicali, cioè non si può dire i posti di rilievo occupati da donne. Oggi andiamo, per esempio, ci saranno, poi è limitato, questo naturalmente è limitato a certe società, perché io che abito nel quartiere più come dire, più straniero di Palermo, che è Ballarò e la via Maqueda, io mi accorgo che ci sarebbe molto da fare anche per le donne di quell'altra, di altre società dove siamo lontanissimi da questi standard di uguaglianza a tutti gli effetti. Il femminismo ha alla base, ritengo, delle radici filosofico-antropologiche, cioè questa discriminazione, questa profonda differenza. Ne ha anche delle forme storiche, cioè il femminismo ha recuperato nella memoria la memoria di certi interventi femminili così importanti, così incisivi, e li ha recuperati che venivano movimenti che venivano ignorati. Noi abbiamo fatto qui una manifestazione su Maria Occhipinti, una che nel dopoguerra aveva fatto un'azione antimilitarista con una consapevolezza straordinaria. E anche questo libro su Maria Giudice in Sicilia è uno di questi recuperi della memoria di un personaggio veramente singolare, veramente straordinario, una sindacalista, una politica, una rivoluzionaria, per cui io conoscevo il libro di Rita Calapso, per cui arriva un altro libro che focalizza su Catania, questo, perché Catania è una città che ha bisogno di un discorso suo particolare, e qui è fatto bene anche nel contributo che apre il volume, è fatto bene questo rapporto all'interno di Catania di questo personaggio che si deve misurare, e viene fatto con personaggi come Rapisardi, per esempio, altro personaggio un po' dimenticato ma senza dubbio eccezionale. Questi sono i motivi, a mio giudizio, dell'interesse di questo incontro, per il quale ringraziamo tutte le nostre rappresentanti femminili che vengono anche da Catania. Buonasera a tutti. Buonasera, anche se io non vengo da Catania, sempre rappresentante femminile, anche Daniela, no? Sì, gentil sesso. Sempre. Allora, io ho la funzione solamente un pochettino di coordinare, di far venire fuori un poco di idee, perché io non sono un'esperta sull'argomento, però l'ho letto questa antologia, veramente l'ho letta come si legge un romanzo, e questa è forse la prima qualità da dire da lettrice, cioè si prende e si legge la storia come se si leggesse un romanzo, cosa difficilissima da realizzare, perché quanti siete? 10 con 10 persone che lavorano su questa storia, e questo già è una cosa grande, veramente una cosa grande, perché il rischio spesso, no, quando si scrivono queste antologie, è di fare dei polpettoni micidiali, diciamocela proprio brutale, no, che non si possono leggere. Invece questo ha un tono dietro
questo. A me sembra proprio, la cosa che mi è piaciuta molto è che si spezza l'invisibilità, cosa che poi tra l'altro Nella dice molto chiaramente, cioè noi siamo qui per spezzare un'invisibilità e anche per, a questo punto penso che ciascuno di noi, ciascuna di noi che scrive mettendo al centro le donne, è una tale necessità diventata questa cosa, no? Cioè è una necessità di ribaltare il punto di vista, una cosa veramente importantissima e che è stata fatta dentro questo romanzo a puntate, diciamo, è stata fatta veramente con grande abilità. Questa storia dell'invisibilità, secondo me noi donne siciliane non la dobbiamo tanto prendere tanto per come una cosa, tanto per dire. Io dicevo prima a Nella, e poi questa poi è la prima domanda che pongo a lei perché lei è la curatrice. A me quando ho letto queste sue parole sull'invisibilità mi viene sempre da pensare allo scialle nero, chiaramente, che non è che dice, passò tanto tempo da questo benedetto scialle nero, cioè io metà della mia famiglia è caltavutturese e non esisteva che le donne uscissero senza lo scialle sulla testa. Ora io sarò pure catananna, ma non catananna fino a questo punto, cioè lo scialle nero era, e dal nero si poteva passare al marrone e al blu, ma non è che si poteva andare oltre questi due colori, diciamo, non è che le donne potevano andare oltre, cioè bastava un lutto ed ecco fatto, era finito, cioè le donne diventavano dei fantasmi, no? Diventavano dei fantasmi e vivevano la loro vita a volte in questi scialli neri. La prima domanda che io faccio a Nella, a voi che avete fatto questo lavoro strappando dall'invisibilità, questa donna che anche in parte, diciamo, la sua fortuna, il fatto che lei sia stata la mamma di Goliarda, no? Perché il fatto, probabilmente se lei non fosse stata la mamma di Goliarda saremmo arrivati molto più tardi alla scoperta di questa donna e Goliarda in qualche modo l'ha spinta in avanti, si è capito perché poi Goliarda era in questo modo, cioè non è che era, cioè veniva, aveva una famiglia pazzesca alle spalle. La prima domanda è questa però, proprio questi scialli neri, noi ce li siamo tolti da dosso veramente o sono ancora qui sopra di noi a renderci invisibili? Ecco, come voi avete lavorato su questa invisibilità quindi? Grazie, grazie Beatrice. Innanzitutto mi prendo un minuto per ringraziare il professore Salvatore Nicosia e l'Istituto Grammici Siciliano per l'accoglienza nei nostri confronti, ma soprattutto nei confronti di questo libro, che poi è accoglienza nei confronti di Maria Giudice, una donna che è stata dimenticata per buona parte del secolo, ma che è stata una donna importante dal punto di vista politico, sindacale, ma anche dal punto di vista della, come dire, gestione della libertà personale, il che la rende assolutamente moderna, ma queste sono le conclusioni a cui arriveremo poi alla fine diciamo, del nostro incontro. Voglio ringraziare anche Beatrice Monroy, intellettuale palermitana che io stimo moltissimo da tantissimo tempo, una condivisione antica, e sono veramente contenta che abbia accettato di stare con noi oggi pomeriggio. Non aggiungo altro. Va bene, anche le amiche, Daniela Dioguardi, Giusy Milazzo, Franco Garufi che sta lì in terza fila, che è un altro dei nostri autori, e Maria Lombardo che sta arrivando. Vi porto i saluti di Franco Lamagna che è ammalato, si è beccato praticamente l'influenza dei nostri tempi, e Gabriella Messina che ha perso l'aereo da Roma, ma ci darà un suo contributo con i sistemi più avanzati della tecnologia, il telefonino messo vicino al microfono, per cui siamo coperti da questo punto di vista. Allora mi faceva una domanda Beatrice riguardo agli scialli neri e ricordava che lei di origine caltavurrese si ricorda di questi scialli neri o blu. Io sono di origine mister bianchese invece, va bene, sì, certo, provincia di Catania, paese rurale della provincia di Catania, verso per l'appunto la piana di Catania. Nella mia memoria c'ho, oltre agli scialli neri, o moccatori, che non ha bisogno di tradurlo, a volte molti sanno che cos'è il fazzoletto, perché questa vecchia praticamente, come dire, non lo so, balia che noi chiamavamo Zafulippa, zia Filippa, Zafulippa me la ricordo, era una vecchia contadina, io ce l'ho perfettamente nella memoria, col fazzoletto muccatori girato praticamente a metà, la gonna che gli arrivava a metà del polpaccio, il grembialone grigio sulla gonna nera che gli arrivava al polpaccio, e certamente se non l'ho dimenticata, e di anni ne sono passati decine,
e decine di quando ero bambina, probabilmente vuol dire che lei si è conquistato un posto nella mia memoria per la quale non è stato possibile ovviamente renderla invisibile, e questo posto nella mia memoria forse avrà dato, come dire, è uno degli elementi che poi mi ha spinto in tutti questi anni ad occuparmi della storia invisibile della mia terra, della Sicilia, in questo caso della mia città Catania, altra città che coltiva alla grande l'oblio di se stessa, della propria identità, e di conseguenza, non di conseguenza, partendo dal dato dell'invisibilità femminile, che è uno dei filoni, come diceva il professore Nicosia, del femminismo teorico, cioè degli studi del femminismo, perché ci sono buona parte delle donne, via via, certamente in numero diverso secondo il contesto storico nel quale sono vissute, per cui abbiamo le prime donne, quella che ha scritto, quella che è andata all'università, ma poi con la fine dell'Ottocento e quindi col grande movimento operaio, col movimento di masse, eccetera, la presenza femminile che prende coscienza della propria inferiorità, della propria discriminazione sul lavoro, di una doppia discriminazione, discriminati in quanto umili, operai, e discriminati in quanto donne, quindi umili e donne, quindi di una doppia invisibilità. E questa doppia invisibilità, questa diciamo, consapevolezza non la ritroviamo noi del neofemminismo degli anni 70, ma ce l'avevano ben chiara anche loro, perché personalità come Maria Giudice, come Anna Kulishov, come eccetera, si sono assolutamente interrogate su temi che riguardavano il cosiddetto, non il femminile, che non c'entra niente con i pannolini, con le cose, ma che riguardavano la libertà del corpo, la libertà personale. In tutto questo Maria Giudice assurge, come dire, tra virgolette, a vette inarrivabili. Da brava anarchica lei non è, cioè lei pratica la assoluta mancanza di proprietà, di concezione della proprietà privata, come nel materiale, eccetera, anche rispetto al corpo, rispetto all'educazione dei figli, rispetto alla propria libertà personale. Tant'è che non si sposerà mai, farà 10 figli, 7 col primo praticamente compagno, un anarchico col quale litiga furiosamente, pur rimanendo amici, ma litiga politicamente perché siamo nei pressi della prima guerra mondiale. Lui diventa interventista, cosa, no? La famosa tra interventisti e neutralisti, che spacca alla grande il Partito Socialista all'interno e anche il movimento anarchico. Lui diventa interventista, lei rimane fieramente pacifista perché aveva coniugato, parliamo dei primi 15 anni del secolo, aveva coniugato la lotta contro la guerra con la lotta per il salario. Le due fotografie che noi abbiamo qui nel libro e che sono delle fotografie originali, e ringraziamo per questo l'Istituto per la Resistenza della Valsesia, di Brescia e della Valsesia, sono le fotografie, la vedono vestita di bianco, e praticamente anche commovente, almeno io mi commuovo nel vedere queste cose, tirata praticamente che fa resistenza passiva contro l'esercito mandato a reprimere gli scioperi degli operai tessili della Valsesia. Lei lavora, è sindacalista con le tessili, di questo parleranno poi anche gli altri interventi che mi seguono. Quindi tutto questo, lei attraversa questo secolo, come dire, sempre più consapevole e sempre più convinta. Se c'è una chiave di lettura per interpretare questa donna, che è il motivo per cui questa donna a me mi ha affascinato fin dall'inizio, e qui voglio rendere, come dire, merito a Maria Rosa Cutrufelli, alla nostra amica Cutrufelli, perché la Cutrufelli è la prima ad avere scritto un libro su Maria Giudice. Lei ci arriva, si chiama Maria Giudice, la leonessa del socialismo, il libro. Lei arriva a Maria Giudice attraverso Goliarda Sapienza, perché Cutrufelli, Maria Rosa, faceva parte del gruppo di lettura insieme con Goliarda Sapienza, eccetera, che si ritrovavano e discutevano, come lei stessa poi ci racconta nel libro. Cutrufelli vuole lavorare sulla genealogia femminile, sempre all'insegna di quella invisibilità di cui tu mi dicevi e tu parlavi prima, perché dice: come è possibile? Cita questa scrittrice americana che dice: se io chiedo degli uomini della mia famiglia, tutti sanno che cosa hanno fatto, quello era ingegnere, quello era operaio, quello era fabbro, eccetera, ma se io chiedo delle donne della mia famiglia mi dicono: ah, chi la zia, ah, chi la nonna, no, ma quelle non hanno fatto niente. Quindi questa era la vulgata. Allora lei, come dire, incuriosita da questo, voleva lavorare, si mette a lavorare sulle genealogie.
Goliarda per lei rappresenta l'inizio di una genealogia. Ragionando e discutendo con Goliarda, racconta Maria Rosa, capisce che non è più un rapporto a due che lei vuole raccontare, no? Un'amicizia a due, ma che c'è, come dire, il terzo incomodo. E che è incomodo? Perché il terzo incomodo è Maria Giudice, la mamma di Goliarda. E più va avanti nell'amicizia con Goliarda, e più va avanti nei racconti che Goliarda le trasmette, più capisce che la madre, che Maria Giudice non è una madre, è un mausoleo, è qualche cosa dalla quale certamente anche Goliarda avrà avuto le sue difficoltà a liberarsi, perché le madri potenti, che anche, voglio dire, in maniera, no? Come dire, inconsapevole, se potenti sono, quindi decide di scrivere questo libro a tre, lei, Maria e Maria Rosa, decide questo libro. Noi conosciamo questo libro, io le propongo di presentarlo, lo presentiamo praticamente a Roma, e dopodiché, colpita, come si suol dire, come a San Paolo sulla via di Damasco, perché voglio dire, cioè, tutto quello che può illuminare l'invisibilità mi prende assolutamente. C'è questa invisibilità di Catania, della città di Catania, che emerge lentamente con la storia, con l'invisibilità stracciata di Maria Giudice, perché Maria passa 20 anni a Catania, viene mandata dal Partito Socialista come propagandista, che significa dirigente politica, per le correnti, per vedere che succedeva tra le correnti del Partito Socialista catanese, ci rimane, si innamora di Peppino Sapienza, fa un'altra figlia che è Goliarda, passa 20 anni, ma questi 20 anni, e poi passo un'altra magari, questi 20 anni che cosa sono? Sono i 20 anni che noi abbiamo il dovere, io lo sento come dovere, di mantenere, come dire, di fare in modo che non diventino invisibili, perché sono i 20 anni nei quali lei si imbatte nelle lotte contadine, con le donne in prima fila, nel movimento contadino, nella questione delle affittanze, nelle questioni determinate dalle lotte degli operai dei cantieri navali di Palermo. Lei si imbatte in tutto questo, cioè lei non è che arriva eccetera, fa solo la propagandista, lei sta in prima fila nelle lotte, quindi attraverso la sua, come dire, l'indagine sulla vita di Maria Giudice, io mi sono trovata di fronte all'indagine su una terra. Quello è, quindi, come si suol dire, io parlo in maniera, le vie del Signore sono infinite, cioè non mancano mai gli strumenti, tanti si sono occupati e in maniera egregia delle questioni legate al movimento contadino eccetera, però occuparcene partendo praticamente da una donna che collega, se volete, in maniera ideale nord e sud dell'Italia, perché lei è nata a Capovilla, a Codevilla, nell'Oltrepo pavese, e vi dico una cosa e poi dico l'ultima cosa e passo la parola. Mentre io curavo questo libro, gli interventi delle amiche, perché noi poi abbiamo fatto un convegno a Catania, da dove nasce questo libro. A questo punto mi sono detta, non è possibile, Maria Giudice a Catania, al sindacato, c'è giocato pure l'amicizia con Giusi che è CGIL, l'amicizia con Stefania Mazzone che è praticamente Università di Catania, l'amicizia con Franco Garufi, insomma, un po' di amici. Ho detto, scusatemi tanto, c'è Maria, non è possibile che noi... E quindi abbiamo praticamente organizzato questo convegno a Catania, Maria Giudice, il suo tempo e la sua storia, indagando su 3 filoni la sua vita, cioè come giornalista, come militante. Catania era la città del cinema all'epoca, la capitale del cinema, che poi muore, crolla nella più totale invisibilità pure quello, non ne sappiamo nulla, tranne praticamente le meritevoli ricerche di Franco Lamagna, che non è oggi qui con noi, e di un giovane che adesso, perché è bello quando tu fai qualcosa, appartieni ad una generazione che è la nostra, quella degli anni 70, e poi scopri che c'è un giovane trentenne, 35enne, che ha preso in mano un testimone. Per esempio Ruffino ha cominciato a lavorare sull'invisibilità, sulla Catania invisibile all'epoca del cinema, che non è soltanto mettere un faro sul cinema a Catania, ma è raccontare il contesto della città e quindi dare a questa città una identità che la città non ha più da tantissimi anni. Quindi, detta questa cosa qui, lavorando su questo, dopo abbiamo deciso di fare praticamente questo libro e abbiamo lavorato sulla scrittura, perché non volevamo fare la trascrizione degli atti che diventa, ma volevamo trattarlo come se fosse il romanzo storico di una vita, perché tutto quello che c'è qui dentro non è frutto di fantasia, niente, neanche una parola, è tutto supportato da fonti, è tutto supportato da una ricerca storica profonda, e quello che c'è qui ci auguriamo che dia, come dire, no?
Esatto. Chiudo questo diciamo brevissimo intervento dicendo una cosa, che mentre io lavoravo su questo libro, a un certo punto ho pensato ad una Maria come mi è venuta incontro, una Maria come io non avrei mai immaginato. Non lo dico spesso nelle presentazioni, ma mi sento di dirlo fra di noi amici palermitani e amiche palermitane. Ho pensato a Maria bambina. Mi è venuta in mente questa Maria bambina. Mi è venuto in mente Maria, il padre era agricoltore, la madre scriveva poesie, il nonno era stato un garibaldino, Oltrepò Pavese, e mi sono immaginato questo ambiente dell'Oltrepò Pavese, queste colline, questi vigneti con questi piccoli praticamente contadini, facendo il paragone tra com'era diversa la vita, no? Tra i contadini lì e i nostri contadini, servi della gleba, schiavi del feudo, schiavi di un potere secolare mantenuto artatamente sempre uguale a se stesso, che manco il Regno d'Italia aveva cambiato, che non cambierà mai nessuno fin quando praticamente non muore, non finisce. E le nostre centinaia di migliaia di contadini ce li ritroviamo in buona parte operai nelle fabbriche del nord. Quindi questa Maria piccola in una terra in cui le leggende sono leggende che si avvicinano pure a quelle nostre, Bertoldo, Bertoldino e Cagasenno, su cui praticamente Monicelli fa un film, Bertoldo, la storia di Alboino, di questo praticamente Bertoldo che come Giufà o come il Pircanti, i contadini del Pircanti, no? le trovature delle nostre campagne, andavano sempre furbi, andavano alla ricerca di come potevano praticamente fare fesso, passatemi il termine, scusatemi, prendere in giro il signorotto dell'epoca, come potevano fare. Questo mi ha disegnato questa Italia rurale tra nord e sud, e sono stata molto contenta di essermi imbattuta in Maria Giudice, contentissima di avere fatto questo, che è stato uno sforzo non di poco conto. E finisco ringraziando anche il nostro editore Alfio Grasso di Algra Editore, che cioè, si è lasciato convincere subito, si è messo diciamo a disposizione tra virgolette, ha stampato questo film, lo abbiamo proprio curato insieme, anche facendo le correzioni delle bozze sedute io e lui accanto al computer, e questa cosa, come dire, è stato un momento in più. Quindi in questo senso, Beatrice, forse io un pochino, pur tenendomi quel muccature da Zafulippa, no? Al quale tengo in maniera, cioè voglio dire, me lo sento mio, forse questo sciallo nero che dici tu, abbiamo un tantinello, e non solo perché, come dire, no, visibilizziamo una donna che ha dedicato 20 anni della propria vita a Catania, ma perché attraverso lei facciamo un discorso che rompe i confini. Cioè noi non c'è il confine, lei non aveva il confine, la patria era il mondo intero, noi non abbiamo confine, la nostra patria è il mondo intero. Trump a te. Grazie moltissimo Nella. Io mentre lei parlava immaginavo, e rivolgo qui alle altre presenti chi vuole rispondere, immaginavo questa ragazza appunto che viene da questa cultura completamente diversa, come ci ha raccontato molto bene Nella, no? E che viene catapultata in questo mondo, no? E quindi questo doppio sguardo sarebbe interessante. Perché è interessante questo doppio sguardo? Perché voi fate un'operazione che è molto bella, cioè, come vi dicevo prima, voi non dimenticate Catania, anzi ci raccontate una Catania, noi diciamo che catanesi non siamo, ci raccontate delle cose interessantissime di Catania. Io per esempio tutta questa cosa del cinema non la sapevo completamente, ma tante cose, cioè io devo dire, appunto, dicevo prima Annella, l'unica persona che mi aveva raccontato una Catania diversa è Domenico Triscritta, che è un mio amico, che ha scritto quel libro sul librino molto interessante, eccetera. Però questo sguardo rovesciato, che è poi il grande problema anche dei folclorismi siciliani, no? Cioè in Sicilia si può scrivere Gattopardi, Flori, Pinco, Palli, però devono essere ricchissimi, ci devono avere tutta la cosa con lo strascico, no? Le carrozze, Maria che emozione, no? Non viene invece mai, è molto difficile trovare il romanzo
Cioè Pirandello, i vecchi giovani, no, quello, lui, genio assoluto, lui lo fa. Cioè di raccontare, è difficilissimo trovare il romanzo che narra l'altro sguardo, no? L'altro sguardo. Invece voi siete affondati in quest'altro sguardo e vi chiedo ancora di più, cioè io mentre appunto Nella parlava mi immagino sta ragazza, sta giovane donna che poi c'ha già una marea di figli, quindi anche fisicamente com'era sta donna, no? Perché una che ha già avuto 7 figli, diciamo... Infatti lo dimostra. Com'è il suo arrivo? Che cos'è questo impatto con questa terra? Ecco, vuoi parla un pochettino. Sì, vediamo, mi affascina questa tua cosa, anche perché è un po' il gioco che abbiamo fatto, che ho fatto, di cui parlava Nella, ma che ho fatto anch'io quando abbiamo deciso che non avremmo fatto gli atti del convegno, ma avremmo scritto, avremmo cercato di comporre un testo e quindi ciascuno di noi ha scelto di scrivere qualcosa. Io sì, ho lavorato immaginando Maria, un po' perché anch'io mi sono invaghita di questa figura, e l'ultima volta che abbiamo parlato di questo libro alla Camera del Lavoro di Catania ho detto che ero diventata io propagandista di Maria, non tanto del socialismo, perché ne parlo sempre, ne parlo non solo così, in occasioni come questa, ma ne parlo con le amiche, con gli amici, perché poi non la conosce nessuno. Non mi meraviglia tutto questo, perché neanche noi. Ho anche detto, facendo mea culpa, che l'anno in cui abbiamo festeggiato il centenario della Camera del Lavoro di Catania, che era il 2003, perché era il 1903, questo lo ricordo, nessuno di noi ha parlato di Maria Giudice, io non la conoscevo neanche. E dopo, ora, in occasione del convegno, ho ripescato un opuscoletto che allora fu scritto, in cui Giuseppe Giarrizzo, noto storico non solo a livello catanese, ha scritto una prefazione ad altri articoli, in cui purtroppo si parlava di Maria Giudice, ma definendola la moglie di Peppino Sapienza e basta, dicendo che era arrivata questa funzionaria, questa dirigente sindacale dal nord, poi aveva sposato Peppino Sapienza e da lì aveva cominciato ad occuparsi di qualcosa. Devo dire, lì mi sono arrabbiata a proposito del discorso che facevamo prima, e non è l'unica volta che mi sono arrabbiata leggendo alcune cose, facendo ricerche, approfondimenti su Maria Giudice. Dicevamo Maria Giudice e Catania, quindi io un po' l'ho immaginata Maria Giudice e Catania. Intanto l'ho immaginata quando è arrivata in Sicilia, questo suo viaggio in nave, e qui me lo sono posto il problema, ma se lo pone anche Maria Rosa Cotrufelli, nave o altro, no? Però non so Lei perché dice mare. io l'ho immaginata. Maria Rosa Cotrufelli Io decide mare, che nave. sì, anch'io mare. È come se questo lungo viaggio, perché lungo, fosse una cesura con questo suo passato già molto denso, questo suo passato del nord, perché lei aveva fatto 1000 cose, era stata segretaria della Camera del Lavoro di Voghera, di San Donnino, quindi paesi tra la Lombardia e l'Emilia, e poi vabbè di Torino nel 1916, quindi segretaria della Camera del Lavoro di Torino. E molto spesso, in alcuni casi, soprattutto negli anni precedenti, vincendo concorsi, perché non si accedeva, anche questa è una cosa troppo carina, non si accedeva per elezione, ma si partecipava a un bando, a un concorso per fare il segretario della segretaria in questo caso, ma anche il segretario. E ricordo che tanti anni fa, però io questa cosa l'avevo saputa perché c'era Franco alla Camera del Lavoro di Catania, ma non parlava
parlavamo di Maria Giudice, ma del sistema di ingresso. C'era un bando anche pubblicato per la Camera del Lavoro di Catania, quindi era un sistema. Quindi questa donna che arriva qui in Sicilia, naturalmente lei non era stata assegnata a Catania, lei doveva fare la propagandista in Sicilia e la prefettura aveva tutti i luoghi dove si sarebbe dovuta recare, da Palermo a Messina a Siracusa, Lentini. Lei diciamo negli anni e in questo periodo, perché sarebbe dovuta restare un paio d'anni, un anno e mezzo, ora un preciso, non me lo ricordo, e avrebbe dovuto toccare tutte queste zone. E come diceva Nello, occupandosi di quello che stava avvenendo, le lotte, l'occupazione delle terre, le manifestazioni e gli scioperi nelle manifatture, perché sia a Palermo che a Catania c'erano le manifatture tessili che sono entrate in sciopero in diverse occasioni, i cantieri navali a Palermo, quindi era molte cose fatte assieme a questo suo nuovo compagno, perché il primo, come già diceva Nelly, è inutile le ripeto queste cose, è morto in guerra e lei nel frattempo con lui aveva fatto 7 figli che portò a Catania quando poi si stabilì con Peppino Sapienza definitivamente a Catania, e finalmente quella fu casa, perché a Palermo viveva con Sapienza sopra i locali insomma credo dei metalmeccanici, della Federazione dei Metalmeccanici, fu dato fuoco a questa sede e loro scapparono di notte con le lenzuola calandosi dalle finestre. Il trasferimento a Catania probabilmente fu casa per Maria e luogo di sosta. Non è che lei finì, perché lei finì solo col fascismo, quando il fascismo cominciò. Dico un'altra cosa e finisco. A questo punto, a maggior ragione, io vedo Maria Giudice nel contesto catanese, perché ci sono alcuni elementi che poi mi coinvolgono anche per la mia vita. Perché loro vivevano a San Berillo, Sapienza viveva a San Berillo Vecchio, quello che a Catania fino a alcuni anni fa era conosciuto come il quartiere a luci rosse, quel che resta del grande e vecchio San Berillo dopo lo sventramento degli anni 60, tra gli anni 50 e 60. In questo nucleo, in via Pistone, viveva Sapienza, c'era lo studio di Sapienza che era considerato l'avvocato dei poveri. Faceva questo, aveva sempre queste anticamere piene, ma a San Berillo noi ci andiamo, ci lavoriamo, facciamo cose, a maggior ragione che in questo periodo l'amministrazione comunale a Catania sta attivando opere di rigenerazione, si fa per dire di riqualificazione, che non condividiamo, quindi c'è un grande movimento, ma diciamo passeggiando o attraversando questo luogo complesso, perché è complesso San Berillo, è difficile, ora che la conosco, non pensare a Maria. Poi c'è il Cinema King, ora si chiama King, ma era il Mirone. Maria 12 anni, Maria Goliarda, andava lì e parla del fatto che per la madre il cinema, lei andava sola Goliarda al cinema a vedere questi film di Gian Gabben, vabbè, e al Mirone noi ci andiamo anche ora, c'è il cinestudio, è un luogo molto caro a noi catanesi e quindi, come dire, c'è questo forte filo. Tra l'altro Catania era una città piena di cinema e di teatri in quegli anni, quindi una città da questo punto di vista estremamente vivace, e la casa di Goliarda anche di Goliarda, ma di Maria e Peppino, era una casa molto viva, dove si ricevevano intellettuali, scrittori, politici. Goliarda la paragona a un bastimento pieno di luci, che lei, quando si ritirava in queste stradine buie di San
Samberillo vedeva così illuminato. Quindi c'era Musco, e fu Musco che diciamo parlò con Maria Giudice perché Goliarda avrebbe dovuto fare la scuola di teatro. Possibilmente forse fu anche Brancati uno dei frequentatori della casa. Comunque era un luogo di grande frequenza. Poi naturalmente Maria Giudice trovò il modo di studiare, studiava il greco, il latino, scrisse, e dimenticavo di dire, ma chi legge il libro lo sa, che lei fu anche una importante giornalista sia al nord, dove scrisse in tante testate importanti, il Grido del Popolo, su Compagne, anche proprio femministe, diciamo, rivolte alle donne, vabbè, cerchiamo di finire, ma anche in Sicilia lei diresse l'Unione fino alla fine, nascondendo il giornale nel periodo della repressione fascista dentro le mura della casa. Quindi, ultima cosa che mi piace dirlo, Maria era molto attenta a questa numerosissima nidiata, diversa, tante storie, attenta e paradossale. Aveva 10 figli, di cui alcuni morti, 2, ma sempre 8 ne aveva. I 6 dei 7 la raggiunsero a Catania. In più lei diede alla luce Goliarda, che era la figlia sua e di Peppino Sapienza. Lei si occupò molto dell'educazione dei figli, tutto questo mentre andava in giro per le lotte bracciantili, per gli scioperi, insomma, all'interno. Vabbè, comunque è una cosa che io voglio dire, anche se mi dispiace anche dirla. Lei sottrasse le sue figlie maggiori e le riportò al nord nel periodo in cui era anche sotto sorveglianza da parte della polizia fascista, alle mire di Peppino Sapienza, che era sì un grande socialista, un grande segretario della Camera, ma come dice Beatrice, un gran porco. Diciamo, se lo vogliamo contestualizzare, lo contestualizziamo, però lo racconta Goliarda nei suoi taccuini. Lei sente la madre che dice non le stuprare. Le prende e le riporta al nord. Ora Goliarda, vabbè, ma non ci meravigliamo, perché tanti dei grandi uomini, se vogliamo parlare di femminismo, qualche piccola pecca, soprattutto quando era normale che l'uomo, perché Sapienza è descritto con gli occhi di fuoco, di brace, io l'ho immaginato con la sponza, sì, perché a Samberillo infilavano i gelsomini facendo le sponze, come nel Maghreb, a Tunisi, e gli uomini li portano così. Anche a Catania succedeva, a proposito. E lui quindi era un viver, un don verde femme. Ecco, nel frattempo anche le figlie cresciute, che non erano le sue, le figlie di Maria Giudice, avevano anche suscitato il suo desiderio. Questo perché è giusto che diciamo le cose come stanno, e lei non disattenta, anzi attenta, proprio da donna a donna, anche attenta e sensibile, non sempre riesce, le sottrasse alle sue brame. E ho finito. E bravo Sapienza. Ormai sono una propagandista. Una propagandista. Ancora una domanda su Catania e su questo ambiente, perché questa mi pare veramente molto interessante, perché continua a, diciamo, in un momento come quello che noi viviamo, al di là, diciamo, delle cose atroci che sono successe negli Stati Uniti, però diciamo un momento in cui molto particolare del sud in cui noi viviamo, in cui questo sud di nuovo si sta svuotando e soprattutto si svuota questa volta delle intelligenze, che è una cosa terribile, no? Questa storia di Maria è una storia di migrazione all'incontrario, quindi questa storia è molto interessante, perché così come tu hai raccontato anche questa città
non solo la fa vivere, le fa fare il suo mestiere, ma lei impara e cresce, perché tu racconti che studiano, c'è una relazione molto forte anche con questo Sud, questo benedetto Sud, no? Che sembra sempre, appunto, tu dici questa cosa delle cose pubbliche che fanno, ma non lo so, da voi l'ha fatto perché da noi una cosa meravigliosa che hanno fatto sono stati per esempio i prati di plastica. Questo sono veramente il prato di plastica è veramente affascinante. Affascinante, scusami. È fuori tema, non voglio sì. parlare. No, però qualcosa di terribile sta sta venendo. Allora, però veramente nella città qualcosa di terribile, sono circa 45 anni che viene fuori. Esatto. Perché lo sventamento di San Berillo, la costruzione di alcuni quartieri, la stessa praticamente Montepo, fanno gridare, come dire, no, esatto, non sono esattamente all'interno della, come dire, dell'anima della città, anzi l'anima della città si è persa, forse si è mantenuta perché invece se praticamente le speculazioni edilizie poi riguardano diciamo, le periferie, le grandi periferie, questo ha consentito al cuore storico di Catania di rimanere quello che era in assoluto. Quindi noi abbiamo una città che è veramente un museo all'aperto, nel senso quando tu percorri il cuore della città, che poi sarebbe Catania, eccetera, tu ti ritrovi immediatamente dentro un set cinematografico, in un palcoscenico dove niente è cambiato, dove tutto è uguale a prima, e quindi tu puoi anche indovinare le vie dello zolfo, puoi anche indovinare che cosa succedeva nella Catania operaia, puoi anche girando le ciminiere capire come avveniva praticamente tutto questo. Se ti fermi a guardare la città e ti fermi a osservare, tutto questo, come dire, si materializza. Io però voglio dire due cose rispetto a Maria, tornando al discorso di Maria, che sono praticamente queste. Io penso che la relazione tra Maria e il suo compagno primo, Civati, e la relazione tra Maria e Peppino Sapienza vadano oltre, almeno come le interpreto io e come le voglio approfondire io, va al di là e oltre la relazione personale, sentimentale. Secondo me ci sono due nodi che sono assolutamente ed esclusivamente politici. Nei confronti praticamente di Civati, il suo primo compagno anarchico, il nodo è rappresentato, come dicevo prima, dalla prima guerra mondiale e quindi dalla spaccatura del movimento anarchico e del movimento socialista tra interventisti e neutralisti. Noi sappiamo che Anna Kulishov per esempio si schierò con i pacifisti, mentre gli altri si schierarono, Coste eccetera, si schierarono con, se non mi ricordo male, con gli interventisti. Sappiamo che da questo poi arrivò tutta la grande tempesta del fascismo, perché non possiamo dimenticare che Mussolini nasce come socialista rivoluzionario. C'è tutta una parte della storia di questo paese, e parlo dell'Italia e quindi della storia della mia terra, della Sicilia, della storia di Palermo, della storia di Catania, che è attraversata da questo. Alla stessa maniera io penso, però è in materia di studio, non voglio, come dire altro, va bene, ma mi intriga moltissimo capire la storia, come dire, il nodo tra Peppino Sapienza e Maria Giudice. Quello è il punto. Allora Peppino Sapienza è un socialista, poi io darei, come dire, fare parlare anche Franco Garufi, che su questo ci può essere. Peppino Sapienza è socialista, lei è anarchica, Maria è anarchica. Poi Maria diventa socialista, pure socialdemocratica, cioè voglio dire annaspa in questa politica che cambia rispetto a quello che lei ha vissuto da giovane, la sua passione, perché se c'è qualcosa che di questa donna ci prende, almeno a me, in maniera terribile, è la fede, la coerenza. Lei è fedele ad un principio, che è quel suo principio, poco importa se poi praticamente cerca, lo annaspa, lo cerca fra i socialdemocratici, lo cerca fra i socialisti, lo cerca in niente, alla fine anche il fatto che il suo oblio, muore di Alzheimer senza ricordare più niente, dicevamo con Beatrice poco addietro, è quasi simbolica di un oblio che avrebbe, di un oblio anche suo quasi cercato rispetto a un mondo che cambiava e rispetto al quale lei non si adeguava, cioè rimaneva quella, con quella sua visione anarco-sindacalista, con il lavoro messo al centro di tutto. E sono bellissime, come dire, le sue, il fatto quando lei va col movimento contadino, la sua amicizia con Alongi è straordinaria. Nel pezzo che scrive Franco Garufi, mi permetto di, come dire, pronto? Sì. Mi permetto di citarlo, Franco, che una delle cose
che è una delle cose che io amo di più, e per questo ci torno fra un attimo e poi sinceramente do la parola, eccetera. Il nodo tra Peppino Sapienza e Maria qual è? È il nodo, cioè qua si passa, come dire, Maria intercetta un femminismo che parte, che è femminismo dell'emancipazione, perché è femminismo dell'emancipazione del lavoro, ma chi di noi femminista si è intrigata di queste storie sa pure che parallelo al femminismo dell'emancipazione c'è il femminismo praticamente del corpo. Anna Maria Mozzoni era una che lottava praticamente per la fine della tutela maritale, che lottava per la libertà del corpo. Maria sta dentro quella sfera politica dove coniuga tutto, coniuga praticamente l'emancipazione con l'emancipazione dal lavoro, con l'emancipazione delle società, l'emancipazione degli uomini e l'emancipazione del corpo femminile. Allora, qual è il nodo vero che c'è stato fra lei e Peppino Sapienza, all'interno del quale si inserisce pure questa frase che Goliarda, e lì bisognerebbe anche raccontare che cosa Goliarda ha nella mente quando scrive l'arte della gioia. Quello è un capitolo, si apre un capitolo enorme, perché Goliarda viene raccontata nel film di Valeria Golino, bellissimo film tra l'altro, viene raccontata soltanto alle prese con il suo corpo, con la libertà del suo corpo, ma nella sua testa, quando descrive Modesta, ci sono le casupole dei braccianti dei feudi. Ci sono quelle casupole che noi vediamo quando attraversiamo da Catania, veniamo a Palermo, e da Palermo veniamo a Catania. Io guardo e vedo una casupola qua, di una porta senza finestrelle, poi una casupola là, poi una casa un poco più così, che probabilmente era la casa del mezzadro, quello che passava un poco meglio. Cioè, voglio dire, c'è tutto questo nella testa e nella formazione di Goliarda. Perché Maria a Catania, Goliarda nasce nel 24, Alongi l'ammazzano nel 19, Maria sta lì, è il suo praticamente principale, il suo grande amico. Lei partecipa alle lotte dei contadini. Quando ammazzano Alongi, lei fa nome e cognome del mafioso che l'ha ammazzato, dice Cristina è stato, e lo indica praticamente con il nome, dopodiché se la legano al dito nei confronti anche suoi. Sta facendo un comizio al Teatro San Giorgio di Catania a proposito della città, e quindi un comizio femminile, ma non ci stupisce noi femministe che queste storie le abbiamo studiate, perché le donne che facevano comizio, le donne oratrici, le donne in prima fila, dalle contadine dei fasci dei lavoratori, di cui Adolfo Rossi, giornalista unico sceso in Sicilia a dare la parola ai fascianti, dice: lo confesso, mai avrei immaginato di trovare delle rozze montanare esprimersi con tanta proprietà di linguaggio, perché le rozze montanare gli dicono avevamo gli occhi chiusi e li abbiamo aperti, ed è, scusatemi, non voglio fare discorso politico, ma questo è Lenin, avevamo gli occhi chiusi e poi li abbiamo aperti. Ci sono rozze contadine che vivono lì, che hanno fatto coscientemente o incoscientemente un percorso che si basa sulla esigenza della liberazione dalla schiavitù del lavoro per sé e per i figli. E quando Maria Giudice poi racconta nel pezzo di Franco Garufi, al quale magari diamo la parola, Franco arriva, va bene, racconta Maria Giudice, arriva la notizia della morte di Orcel, che hanno ammazzato praticamente a Orcel. Lei parte con Peppino Sapienza, attraversa questa Sicilia che ha conosciuto delle lotte contadine, e c'è questa pagina, e si ci metteva meno in treno di quando si ci mette ora, non ne parliamo, ok, e arriva lì e la prima cosa che fanno, vanno nella sede della FIOM, e chi ci trovano nella sede della FIOM? E lei lo racconta perché è una grande giornalista, scrive per un sacco di giornali, lei è direttrice del Grido del Popolo quando Gramsci è il redattore del Grido del Popolo. E la nostra collega Silvia Garambois, che ha scritto praticamente, Giulia giornalista, che ha scritto un pezzo, ha fatto uno studio approfondito sul motivo per cui Maria litigava con Gramsci. Lei non litigava con gli uomini per questioni, lei litigava con gli uomini per questioni politiche, perché Gramsci la accusava di essere massimalista, un'anarchica, eccetera, mentre il partito, lo Stato, eccetera. Quindi c'è una storia politica vera che passa attraverso questa donna, una storia nella quale abbiamo noi le nostre radici. La nostra identità è lì, in queste storie. Quando lei arriva lì, chi ci trova? Ci trova Francesca Verro, la sorella di Bernardino Verro, e la dipinge come una, che ne so, no? Come un'Antigone dei nostri giorni, messa lì, vestita di nero, che quando li vede arrivare gli dice: tutti li ammazzeranno questi figli miei, tutti.
tanti, e a me mi vengono sempre praticamente le lacrime agli occhi, me le sento venire, perché sono lì. Allora perché Maria è importante per noi? È importante come donna, come femminista, ma è importante perché intreccia e ci dà la possibilità di raccontarla ancora questa storia che ci riguarda, di toglierceli questi scialli neri di cui parlava praticamente Beatrice prima. Questo è, do la parola a Franco Garuffi. Grazie, io tenterò di non farla lunga. Io ho scritto un piccolo pezzo che si intitola per scelta redazionale Gli uomini di Maria. Ho fatto togliere tutti gli uomini di Maria perché mi pare che precipitavamo su un versante strano. E tenterò di parlare rapidamente, insomma, non del pezzo che ho scritto, se qualcuno ha voglia se lo guarda, se lo legge, ma del contesto in cui Maria, che non è una ragazza, è una dirigente socialista nazionale importante, una donna matura, arriva in Sicilia uscendo dalla galera di Volterra, tra l'altro, perché era stata arrestata nel 1917 per i fatti di Torino contro la guerra. E rapidissimamente mi dedicherò a due osservazioni. Uno, Sapienza è una figura che andrebbe ristudiata molto approfonditamente, perché Sapienza è forse uno dei più importanti dirigenti socialisti siciliani, insomma, no? Al di là dell'immagine iconografica, Bassino, Grazzottello, e su Sapienza ci sono alcune cose che mi hanno colpito, insomma, no? Ve ne cito una per curiosità. Su Sapienza ci sono ufficialmente 2 date di morte, perché il sito della Camera dei Deputati, l'Assemblea Costituente, cita come data di morte il 31 dicembre del 1947, tanto che qualche illustre redattore di Wikipedia usa quella data di morte. In realtà Sapienza entra in Assemblea Costituente il 3 luglio al posto di Lupes, la cui elezione viene, diciamo, annullata, e sta fino a fine dell'anno, perché nel frattempo ad aprile viene eletto all'Assemblea regionale siciliana, le prime elezioni famose, no? Quelle che poi danno origine alla strage di Portella, della Ginestra e così via. L'altra data che invece è sul sito ufficiale dell'Assemblea regionale siciliana, che a me pare un po' più veritiera, ma le cito entrambi, è 24 novembre del 1949, dopo un intervento in assemblea. Lui era stato eletto in assemblea regionale, era stato anche assessore supplente di uno dei 2 governi Alessi, non mi ricordo se il primo o il secondo, ma è facile da controllare. Perché io penso che la data giusta di morte sia questa? Perché ho trovato notizia ieri, mentre preparavo qualche appunto per stasera, di un articolo della Sicilia, però l'archivio di già la Sicilia non consente di andare prima del 98, purtroppo. C'è un articolo del 28 novembre del 49 che parla della partecipazione straordinaria di popolo ai funerali di Sapienza. Diciamo, dopo la guerra, quindi in un contesto, c'era questa partecipazione assai larga, perché lo so, infatti una delle vicende catanesi, c'è un bellissimo romanzo di Enzo Rosso sui funerali di Rapisarda, che parla di 30.000 persone nelle città, eccetera, no? Fine. I figli di Sapienza si chiamavano Goliardo, Libero e Carlo Marx, per dire la figura. Carlo Marx è tutto unito con Marx di piccolo, E vado al testo. Io confesso il mio limite, io avevo un buco culturale grosso, io non avevo letto L'arte della gioia. Ho deciso di leggerlo perché a un certo punto io arrivo a Maria Giulia su un percorso diverso, attraverso una ricerca che sta facendo, abbiamo fatto come Hauser, che sta facendo Anna Salfi come Fondazione Altobelli in Emilia, su un versante differente da quello, insomma, ognuno di noi arriva per la sua strada. A un certo punto mi sono detto, ma l'arte della gioia, e mi sono messo a leggere, lo sto leggendo, insomma, e la prima sorpresa è a pagina 137 dell'arte della gioia compare Carlo Civardi, che lì è rappresentato come un giovane medico comunista milanese. Ma non solo compare Carlo Civardi, ora dirò perché parlo di Civardi, ma
qualche decina di pagine dopo c'è la descrizione di Maria Giudice, perché lei cita Maria Giudice. Se aprite lei la descrive bella con i capelli corti, lei la descrive bella con i capelli corti e con questo aspetto imponente mentre parla con i socialisti catanesi, no? Perché Carlo Civardi viene a Catania per motivi politici, e se guardate questa foto, questa è una foto della fine degli anni 20, è una foto di polizia con i capelli corti, con questo bel viso largo e così via. Perché parlo di Civardi? Perché io poi sto scoprendo nell'arte della gioia cose che però di cui non ho la competenza per parlare. Secondo me è un libro che a me pare uno dei più bei romanzi, insomma, del Novecento italiano. Non sono d'accordo con chi dice che è un nuovo Gattopardo. Secondo me le origini culturali sono in Pirandello, sono in De Roberto, ma non parlo di questo. Perché mi ha coinvolto questa cosa? Perché mi sono messo a cercare, sempre preparando questa chiacchierata di questa sera, Civardi. Cosa c'è su Civardi? Che è il primo compagno, che è un personaggio a cavallo tra socialismo ed anarchia, insomma. No? Voi siete convinte che Maria Giudice fosse anarchica? Lo era nello spirito, ma certamente non lo era come posizione politica. Lei è una socialista, si chiamavano rigidi, allora era l'aggettivo che usavano, cioè non disponibili, al contrario di Turati e della Kulis, che ho fatto entrare in Parlamento, che si oppone. Poi quando Pertini dice era un'anarchica, Pertini lo dice perché era una ribelle, cioè Pertini usa questo termine, nel senso Pertini era molto legato alla Giudice, no? Se ci fate caso, nell'arte della gioia Pertini è citato più volte, insomma. No. Mi sono messo a cercare su Civardi c'è pochissimo, pur essendo stato un personaggio, e quello che c'è è abbastanza brutto, perché è una raccolta di lettere edita in regime fascista nel 1937, c'è una polemica con le sorelle, insomma, che pare abbiano reinterpretato alcune di queste lettere. Civardi è, come Corridoni, come De Ambris, su posizioni differenti come Cesare Battisti, insomma, no? È uno dei socialisti che allo scoppio della prima guerra mondiale dice: tra l'interesse per la pace e l'interesse per la fine, la rottura degli imperi, no? Scelgo la partecipazione alla guerra. C'è diciamo, un range di posizioni molto ampio, no? Battisti era un riformista, De Ambris è un sindacalista rivoluzionario, e Civardi è un mussoliniano. C'è uno che si lega al Mussolini, che da socialista rivoluzionario diventa interventista e va in guerra, è sottotenente, muore nell'ottobre del 17. Perché vi sto facendo questa pippa? Perché nel 30°, alla morte di Civardi, sul Grito del Popolo, che nel frattempo è passato sotto la direzione di Gramsci, perché Maria è in galera, no? uno dei ripetuti, c'è un articolo di Gramsci su Civardi. Io l'ho trovato citato da uno storico, credo, insomma, che insegna in una delle università abruzzesi, che si chiama Giorgio Pannunzio. Cito perché in questi casi è meglio citare. L'articolo si intitola "Condannare all'oblio e vivere felice, il paradosso storiografico di Carlo Civardi". Cosa scrive Gramsci? Cito testualmente. Gramsci scrive nel 30° della scomparsa: anch'io per esempio ero convinto che tra Maria e Civardi ci fosse stata una rottura anche personale. Sentite Gramsci che dice. Gramsci dice che sembra sia ritenuto, Gramsci dice che è molto contrariato dal fatto che in tutte le celebrazioni di Civardi si sia taciuto il suo rapporto con Maria Giudice. Cito: sembra che sia ritenuto disonorevole che egli, Civardi, socialista che riconosceva la necessità della guerra, fosse legato da vincoli di affetto e di sangue con una delle più ferventi propagandiste neutraliste.
E ancora, eppure sappiamo che le convinzioni interventiste del Civardi, tra parentesi quadri, per nulla avevano diminuito l'affetto per la sua compagna. Cito testualmente, non ci metto nulla del mio. Se è così, forse dobbiamo anche rivedere, cioè la rottura è politica, ma sembrerebbe che non c'è una rottura personale. Poi lì c'è una vicenda familiare molto complessa, perché siccome Maria Giudice entrava e usciva dalla galera, i figli di Civardi vengono cresciuti da queste zie che stanno nel pavese Civardi e di Stradella. Stradella è il famoso paese in cui De Preti si fece il comizio nel 1876, no? Che aprì al governo alla sinistra storica. Quindi c'è anche una complessità. Ad esempio, in una delle ricerche, poi termino rapidamente, in una delle ricerche che Anna Salfi ha fatto, è riuscita a rintracciare uno dei nipoti di Civardi, o pronipoti, quello che siano, insomma, uno dei pronipoti di Civardi, che ci raccontava di una famiglia molto complessa, con posizioni diverse. Nel 1937 esce questo libro che fa di Civardi un fascista, insomma, una cosa molto, come dire, probabilmente fosse vissuto cosa sarebbe diventato, perché posizioni andavano verso quella strada, come De Ambris, come Corridoni, che pure muore anche lui in guerra, come tanti altri, come Bombacci, che era comunista e finì a Piazzale Loreto e così via. Questo a me pare una cosa che richiama quello che diceva prima Nelle, poi su questo termino. Qual è il rapporto di queste donne con i loro uomini? Siamo all'inizio del Novecento, noi siamo di fronte a dirigenti politiche e sindacali che dirigevano lotte di massa ma che non votavano. Il contesto è questo, no? Ancora, se no rischiamo di fare sempre questa visione un po' storica delle cose, per cui parliamo sempre di noi stessi, no? In realtà, anche se come dicono gli storici, insomma, che lo storico scrive sempre della sua contemporaneità, insomma, interpreta il passato alla luce di quello che vive egli, no? Ad esempio, lo cito non solo perché è qui, ma perché ho molto insistito che ci fosse. Chi ha scritto il libro più noto su Orwell, sulla morte di Orwell, è Giovanni Abbagnato. Nel libro di Abbagnato c'è un documento prezioso che è una copia anastatica del trafiletto che esce sull'Avanti l'indomani della morte di Orwell, che io ho usato ampiamente, insomma, citandolo è chiaro, non mi sarei permesso. Il trafiletto che dice, anche lì contestualizza, perché dice è morto. Ci sono due assassini, a Palermo viene ammazzato Orwell, a Ragusa viene ammazzato un compagno, si chiamava, se non ricordo male, Minnini, insomma, che era, diciamo, vicinissimo a un deputato socialista importante di quella zona, che poi sarà uno dei protagonisti della polemica anticomunista al congresso di Livorno. Insomma, no? L'altra cosa importante è che Maria Giudice, cito altri due libri e poi non vanno più. Uno è un libretto che io ho scoperto e che è prezioso, che citava prima il nostro presidente, che forse se n'è andato, che è questo libretto di Ole Calapso, che è un libretto quasi introvabile. Io ho dovuto fare i salti mortali con Sellerio per trovarlo, che è il primo libretto che parla in modo documentato di Maria Giudice, in un periodo in cui ancora di Maria Giudice si parlava quasi niente, in cui non era ancora esposto il fenomeno Goliarda Sapienza, insomma, no? Che poi è una delle cause per cui è tornata. E perché è prezioso quel libretto? Perché ci racconta del legame, del ruolo che Maria Giudice ebbe come dirigente socialista. Maria Giudice è l'unica donna socialista siciliana che partecipa al congresso di Livorno, dove non interviene ma c'è attiva, è congresso di Livorno del PSI, da cui poi nacque la scissione del PCD. E Maria Giudice fa il comizio a Prizzi in morte di Alongi. Nicola Alongi era, assieme ad Orwell, erano i due rappresentanti dell'ala rivoluzionaria
del Partito Socialista, quello insomma Orcel si era collegato, come Giovanna Bagnato ci potrebbe spiegare, insomma, se vuole, si era collegato all'esperienza gramsciana dei consigli, uno di quelli che non accetta la conclusione dell'accordo della FIOM nell'ottobre del 20. Alongi è il corrispondente nel mondo contadino, nelle battaglie contadine. Alongi viene ammazzato nel 20 a Prizzi, il comizio a Prizzi lo fa Maria Giudice, con un popolo davanti. E come dice un altro storico che si è occupato di Maria, Saro Mangiameli, dovunque Maria Giudice faceva un comizio c'era una rivoluzione di popolo. Lui lo dice a proposito dei fatti di Lentini del 22, che sono quelli che portano per l'ultima volta Maria in carcere. Anche lì lei interviene su un'avvertenza che riguardava la concessione di un grande feudo, insomma, all'inizio c'era un sindaco socialista che si chiamava Filadelfo Castro, va lì, fa il comizio, succede l'ira di Dio, ci sono i morti e le finisce in galera di nuovo. Ed è l'ultimo momento pubblico prima del fascismo. C'è una cosa interessantissima, in realtà sono documenti che non abbiamo scoperto noi, li ho trovati a Annastalfi, ma in parte sono citati nel libro della Calapso, per questo io non ho ritenuto di pubblicarli. Ci sono le carte di prefettura e di questura fino al 30, sul modo in cui lei e Sapienza venivano costantemente sorvegliati. Ve ne cito solo una e termino, cioè a un certo punto lei chiede di rientrare a scuola, insomma, no? Di fare, il prefetto dice no, quale scuola questa? No, non può. Tanto che lei e Sapienza scelgono di non fare andare Goliard a scuola pubblica, come è noto, perché lei è maestra, quindi se la istruisce in casa. L'altro documento è quello che sostanzialmente pone fine alla Giudice e Sapienza, erano sorvegliati costantemente. Ci sono le relazioni di quando vanno al ristorante, c'è uno che racconta esattamente come si incontra, quello che si dicono, quindi proprio c'era una sorveglianza, diciamo, H24. Nel 30 il fascismo si sente forte e il prefetto dice va bene, c'è una proposta di mandarla al confino. Il prefetto di Catania dice va bene, ormai questa si è messa fuori, non devo mandarla al confino, c'ha 7 figli, ce n'è una piccola, non è il caso. Perché vi cito questa cosa? Su questo non vi annoio più, perché nell'arte della gioia c'è questa figura del prefetto che è un ex socialista e che Codesta considera un suo amico con cui si scambiano dei favori, insomma, no? Quindi, a termine, diciamo, noi siamo in un cantiere aperto, insomma, ogni volta che ci mettiamo mano su questa cosa scopriamo un aspetto nuovo. Io penso che l'operazione vera che dovremmo fare è tentare di leggere tutta la storia del socialismo siciliano del primo Novecento e dall'indomani della guerra anche con un occhio nuovo, insomma, no? Con l'occhio, insomma, della costruzione di un grande movimento di massa che poi porterà alle lotte per la terra degli anni 40, che poi porterà anche ad un cambiamento profondo, anche se non era quello che chi lottava desiderava da quell'isola. La cosa che c'è sempre su questo è che sullo sfondo c'è, non nella vicenda di Sapienza, perché questa cosa del figlio Goliardo e muore ammazzato dalla mafia è un'idiozia, non so inventata da chi, ma c'è sempre nella vicenda Prizzi, Orcel, c'è sempre l'ombra della mafia, che è un avversario di classe, perché insomma sono gli sierani armati anche delle reazioni, quindi non è vero che il fascismo ha combattuto la mafia, ha combattuto una parte della mafia militare, ma insomma in realtà poi ne ha protetto un'altra parte. Grazie. Comunque voglio dire una cosa che è questa, noi abbiamo in cantiere anche il terzo, abbiamo in cantiere anche, Beatrice, il terzo momento del nostro progetto, che sarebbe un film documentario, quindi non ci libereremo così presto, il convegno, il libro e il film. Siamo contenti che non vi liberate. Maria ci viene a raccontare qualche cosa. Mi ha molto colpito questa storia del comizio di Prizzi, voglio dire solamente questo.
No, perché sai perché mi ha colpito? Io penso, una volta mi è successa una cosa, stiamo parlando dei primi anni 2000, in cui io avevo scritto un lungo racconto su Francaviola e esce questo libro che si chiamava Niente ci fu, chiaramente, come si doveva chiamare, un libro su Francaviola, e lo vado a presentare ad Alcamo. Mi trovo davanti la piazza di Alcamo, avete presente la piazza grande? Una cosa che non ho mai più visto nella mia vita, una marea di femmine non ce n'era manco mezza, una marea di coppole, solo coppole davanti a me, tutto, una cosa gigantesca di coppole. Allora, no, no, è pazzesco, c'è allora io mi immagino questa scena di Prizzi, no? Cioè mi viene in testa, cioè lei era anche questa cosa, cioè questo coraggio pazzesco, no? Perché probabilmente a Prizzi lei trova una marea di coppole. La amavano, la chiamavano la Samaritana. Hai capito? Che restasse, proprio era... Sì, e quindi le davano... E c'era un motivo, perché diciamo devi avere una forza bestiale. Maria, cara. Ben trovata. Allora, io dirò solo qualche parola perché è stato già detto tanto per illustrare questa figura e dal momento che mi occupo prevalentemente di cinema ho ricercato se l'immagine di Maria Giudice si trovasse in qualche documentario. A quell'epoca c'era l'Istituto Luce che faceva i cinegiornali, ma non abbiamo trovato nulla, almeno nel tempo che abbiamo avuto a disposizione, e questo fa pensare, avendo preso contezza del tipo di personaggio che era la Giudice, finita in carcere per le sue idee socialiste, per la sua attività di sindacalista, che non è un caso che non ci siano sue immagini. Lei era, non le fotografie di famiglia ovviamente, la sua è un'immagine negata, cioè perché rappresentava una figura scomoda, alternativa, contro il regime, naturalmente, infatti era costantemente spiata e quindi non sono stati mai fatti o conservati documenti filmati su di lei. Quindi detto questo, rimane una figura per tutti questi aspetti che sono stati illustrati: la politica, il sindacalismo, il giornalismo, la società e la cultura anche del suo tempo, perché appunto abbiamo detto che nella casa, ha detto bene Giusy Milazzo, nella casa dell'avvocato Sapienza si riunivano figure importanti come anche De Felice, Martoglio mi sembra, Musco, insomma gli intellettuali di quell'epoca nella città di Catania. È importante anche il rapporto tra Maria Giudice e la figlia, che nel libro viene illustrato da un saggio. Sì. Vabbè, io volevo soltanto aggiungere che questa figura di mamma è stata talmente introiettata che è stato trovato nella interpretazione data da Goliarda, che fece anche l'attrice prima di fare la scrittrice, una sorta di imprinting, di transfert con il ruolo materno nell'interpretare gli sbandati di Citto Maselli, che come si sa è stato suo compagno per lunghi anni, anzi Maria Giudice visse in casa loro negli ultimi anni della sua vita, quando aveva dei disturbi mentali visse in casa loro. Quindi questa figura, da un lato diciamo contestata o oggetto causa di dolore perché la bambina non vedeva così tanto la mamma, dall'altro canto è stata introiettata. Poi l'altra cosa che mi sta molto a cuore è il suo ruolo di giornalista. Sottolineo 3 volte la bellissima espressione che ha usato Silvia Garambois nel suo saggio, passionaria con la macchina da scrivere, perché per lei faceva un giornalismo di propaganda, ma dove propaganda non era in senso deteriore come si intende oggi,
Era un giornalismo che serviva a divulgare delle idee politiche su dei giornali che dichiaravano quello che erano, non cercavano di prendere in giro i lettori, presentandosi come giornali pluralisti e poi sotto sotto invece cercando di silurare, eccetera. E lei portava sui giornali le sue idee politiche, e poi è stata anche scrittrice. Questo è l'aspetto forse meno conosciuto. Esistono diversi racconti di Maria Giudice, uno dei quali si intitola La spiga, è davvero molto bello e sembra ispirato alla roba di Giovanni Verga. Mi fermo qui. Io direi, se siete d'accordo, facciamo concludere, insomma, poi facciamo delle domande. Va bene, sei l'ultima, basta. Appunto, poi aspettiamo domande. Intanto sentiamo Daniela. Bene, allora, intanto io voglio davvero, mi alzo perché mi piace quando parlo cercare di guardare, insomma, quelli che sono qui, che ci stanno seguendo, no? Allora, io davvero voglio ringraziare, non è un fatto formale, normalmente formalmente si fa il ringraziamento perché sono stata invitata. Io invece ringrazio davvero Nella perché mi ha di fatto costretta con piacere a occuparmi a leggere di Maria Giudice. Io sapevo qualcosa perché insomma ho in parte studiato il movimento, insomma i primi del Novecento, quindi sapevo qualcosa di Maria Giudice, prima segretaria della Camera del Lavoro, e poi madre di Goliarda Sapienza, e mi fermavo lì. E devo dire, mi sono trovata davanti un personaggio, e forse già in parte l'avete capito da tutte le cose che sono state dette, di un interesse veramente notevole e che comunque è anche difficile inquadrare, cioè no, riuscire a catalogarla in un modo o in un'altra. Ed è chiaro anche che si presta poi a letture, perché insomma, avendo fatto tantissimo e raccogliendo insieme aspetti totalmente diversi, chiaramente alla mia lettura, vi dico subito, mi conoscete quasi tutti, insomma, io sono una femminista e quindi la mia, insomma, io ho letto Maria soprattutto da questo punto di vista, anche perché si pone il problema, ma Maria Giudice era femminista o non era femminista? E quindi io ho cercato di capire, no, leggendo. E allora la prima cosa intanto che volevo dire è che sull'invisibilità hanno detto loro, e purtroppo è un problema che ancora c'è. E abbiamo fatto molto, no? A portare fuori le donne, insomma sono state cancellate, ma ancora sappiamo che per esempio nelle scuole, questo lo voglio appunto sottolineare, stiamo andando al 25 novembre, ancora nelle scuole c'è pochissimo. Le ragazze si nutrono purtroppo di personaggi maschili, insomma, no? Hanno come punto di riferimento perché è così, vabbè, e quindi c'è ancora lavoro da fare. Poi voglio dire, prima appunto di interrogarmi sul femminismo, una cosa che mi sta a cuore, perché Maria Giudice, questo non lo sapevo, è anche una delle fondatrici dell'UDI, Unione Donne in Italia, nel 1945, insieme ad Angelica Balabnoff, e quindi ancora di più questa cosa mi ha sorpresa positivamente, no? Il fatto che loro è l'associazione di cui io faccio parte, e so appunto di tante altre donne importanti, ma non sapevo anche di loro. Allora, femminista o non femminista? Dal punto di vista strettamente formale, nel senso che se noi, intanto già l'ha detto Garuffi, chiaramente bisogna contestualizzare il periodo in cui vive Maria, è un periodo veramente complesso, no? Perché siamo da un secolo ad un altro con capovolgimenti, avvenimenti fondamentali, le guerre, tutte e due le guerre, il fascismo e il movimento suffragista, perché in Italia, e questo poco si sa ancora nelle scuole, c'è stato un forte movimento per il voto, per il diritto di voto, che si rafforza, nasce alla fine dopo l'unità d'Italia, quindi diciamo già gli albori, l'inizio, ma si rafforza alla fine dell'Ottocento. E si rafforza, devo dire, sono moltissime le socialiste dentro, in maniera più o meno semplice e più o meno contraddittoria. Perché? Perché il problema era quello che si faceva una distinzione tra il femminismo borghese e il femminismo proletario.
qual è la il femminismo borghese? Erano, diciamo, le femministe che pensavano soltanto, volevano allargare, si sarebbero accontentate di allargare il diritto di voto alle donne alle stesse condizioni degli uomini. Allora erano pochissimi gli uomini che votavano, parliamo di fine 800, no? Primi del Novecento. Quindi le donne che si sarebbero accontentate, quelle erano le borghesi che non avevano presente tutta la situazione economico-sociale, ma avevano soltanto. Poi le femministe proletarie invece erano quelle che si ponevano immediatamente il problema sia, diciamo, delle donne, del diritto di voto e quindi del problema, chiamiamola contraddizione di sesso, questo però lo dico io perché loro non la nominavano così, ma insomma il problema del voto proprio alle donne in quanto donne. E poi anche però il problema della situazione, come avete detto voi, delle donne operaie, delle donne che venivano sfruttate doppiamente, chiaramente sfruttate. Quindi femminismo borghese. Ora, se noi andiamo a vedere, almeno io ho cercato di capire, non ho trovato nulla, indubbiamente Maria non appartiene a questo, ai comitati. Cosa si crearono allora? Si crearono i comitati pro suffragio, erano dei comitati per il voto, in cui c'erano molte socialiste, alcuni nomi importanti di queste, tutte dimenticate chiaramente, Linda Malnati, Emilia Mariani, facevano parte di questi comitati con ruoli anche importanti. In realtà Maria Giudice non fa parte, almeno non ho trovato nulla di questi comitati, non fa parte delle leghe, perché c'erano anche, si erano create le leghe per i diritti delle donne, per la tutela si parlava allora, no? Allora delle donne. Lei non fa parte e tra l'altro dice esplicitamente, sembra, sempre da quello che ho capito leggendo adesso, insieme alla Balabnov loro non si vogliono definire femministe. Quindi diciamo lei non si definisce femminista, però leggendo la sua vita, quello che lei fa, le posizioni che prende, io adesso, no, da oggi, perché chiaramente io la leggo oggi, io non so definirla se non femminista. Perché? E dico tutte le motivazioni per cui, in base sempre a quello che non me lo sto inventando, adesso vi dico i motivi per cui io la chiamo, la definisco femminista. Allora, innanzitutto, lei pensa subito, no? Grazie anche alla famiglia, qua non mi ripeto che l'aiuta, lei vuole avere un ruolo, vuole lavorare e quindi fa gli studi e in quel momento siamo sempre in un contesto che l'unica possibilità per le donne di famiglia modesta era quello di poter fare la maestra. E quindi lei fa le scuole normali a Pavia e riesce a diventare maestra. Fra l'altro Pavia è anche l'occasione per entrare in contatto col socialismo, ma su quello già abbiamo detto, se no dovrei stare 2 ore a parlare perché ci sarebbe tanto da dire, non posso. Quindi lei entra e quindi questo, diciamo, già sulle maestre, il fatto che lei abbia già questo ruolo, anche questo apre un capitolo a parte. Io dico semplicemente che chiaramente lei nel momento in cui diventa socialista, in lei c'è una doppia necessità, che è proprio quella quasi pedagogica, cioè di dare ai giovani, ai ragazzi, alle ragazze, ai bambini, alle bambine gli strumenti per la loro liberazione. No? Quindi lei insegna cercando di trasmettere l'amore per la giustizia sociale, l'amore, l'anticlericalismo, perché lei non attacca la religione, attacca l'istituzione che è i 6 pregiudizi e lei questo vuole trasmettere a scuola, no? Vuole trasmettere questo desiderio di cambiamento, no? Di libertà, di trasformazione. Poi l'altro elemento importante è la libertà. Come la vive la libertà? Allora, io penso che ci sono delle donne, dei casi rari, lei appartiene a quei casi rari di libertà proprio dentro, innata, no? Cioè lei è veramente una donna libera e
E da dove viene fuori questa sua libertà? Alcune cose sono state dette, ma le riprendo, perché voglio sottolinearle ancora di più. Intanto il lavoro le serve anche come autonomia economica. Lei non vuole dipendere dagli uomini e lo dice alla figlia, cerca di trasmetterle questo proprio senso di autonomia economica, di non devi dipendere dagli uomini. Poi Goliarda non la obbdirà molto in questo, ma comunque lei non vuole, quindi per lei è fondamentale, quindi il lavoro le serve anche per avere un'autonomia economica. Non si sposa, già è stato detto, no? Questo faceva parte un po' della cultura socialista dell'epoca, per cui il matrimonio era l'istituzione borghese, non c'era bisogno. Però qui dobbiamo aggiungere che una cosa erano gli uomini che non si sposavano, un'altra cosa erano le donne che non si sposavano. Non è che le donne sposate stessero molto meglio, perché c'era l'autorità maritale, quindi chiaramente no, non potevano decidere nulla. Però chiaramente non si sposa per questo, però le ricade addosso lo stigma, no? Della poco di buono, tant'è che non la fanno insegnare anche per questo. Apro qua una parentesi, io non la sapevo questa cosa, l'ho scoperta dall'archivio che ci ha dato Marina Marconi, perché praticamente la nonna, dalle carte che ci ha dato, abbiamo scoperto la nonna paterna, cioè la madre del padre, insegnava alla scuola elementare e lei ha trovato, subito ci ha chiamato e ci ha aggiunto un certificato di buona condotta morale rilasciato dal comune di Castelvetrano per insegnare. Se non avevano il certificato di buona condotta, quindi immaginate che cos'era in quel periodo, in quel momento storico, fare la maestra, a parte che guadagnavano la metà dei maestri maschi e quindi diciamo sì l'autonomia economica ma sempre molto relativa. Quindi lei però proprio in questo lei non si sposa, non ha nessuna intenzione né la prima né la seconda volta. Ci sono tanti esempi, io adesso non ve li, insomma, da cui viene fuori questa libertà, proprio questa sua affermazione, no? Che per lei coincide proprio con la sua dignità, essere se stessa fino in fondo. Ma ancora, andiamo a vedere i suoi articoli, giornalista, no? Allora lei scrive delle cose veramente sorprendenti se le leggiamo oggi, perché dobbiamo sempre pensare nel periodo in cui lei le scrive. Allora, intanto il primo giornale che è se poi vado troppo a lungo, fermatemi, basta Daniele e mi fermo dove arrivo. Vabbè, allora vi dico solo le cose, ce ne sarebbero tante, soltanto quelle più significative. Arrivato a un certo punto, non ricordo in quale giornale, a proposito del diritto al voto, lei chiaramente si batte e vuole il diritto al voto, dice ai suoi compagni, agli uomini, dice, cari uomini, non è uno sfacelo se le donne votano. No, quindi già si capisce che cioè, lei acchiara la situazione. Perché? Perché il Partito Socialista, che in realtà era l'unico partito che aveva messo nel suo programma il voto alle donne, però poi nei fatti, nella pratica, non lo rispettava, insomma, era molto, tant'è che la stessa Kulishov ha in questo una polemica con Turati rispetto al voto. E come poi sappiamo, nel 1912, quando fu votato il suffragio universale, si chiamava maschile, il Partito Socialista non fece una piega, le donne però vennero escluse, nonostante il movimento grosso, io non posso raccontarvi tutti i particolari. Lei dice non è uno sfacelo, cari compagni, e si rivolge anche alle donne proletarie, dicendo guardate, dice, io lo so che voi avete problemi che sembrano più urgenti, no? Perché insomma c'è la salute, il lavoro, dice, però guardate che il voto è importante perché attraverso il voto poi potete essere cittadini a pieno titolo. Ma ancora, delle cose ancora più importanti, questo è proprio fondamentale, in un articolo lei scrive la classe borghese non si suicida da sé, la classe borghese non è che rinunzia ai suoi privilegi da sé, la stessa cosa è la classe maschile, il sesso maschile, cioè il sesso maschile non rinunzia ai suoi privilegi da sé e invita le donne alla lotta, diciamo, no? A prendere su questo consapevolezza e a lottare per la loro libertà, quindi con i maschi. Vedete,
Allora io non posso che definirla con la logica dell'oggi femminista, con l'esperienza e la pratica di oggi. Ultima cosa e termino, perché mi sembra fondamentale, e questo credo che proprio io lo trovo il messaggio più interessante legato all'oggi, ecco, perché poi è tutta interessante. La maternità, questa è una cosa su cui mi sono arrovellata molto, devo dirvi. E io sono arrivata a questa conclusione, non lo so se potremo su questo convergere o meno, ma la discussione è aperta. Come fa una donna, no, che ha una vita della sua, quindi rinunzia al matrimonio, parte, viaggia, fa propaganda politica, una vita veramente, insomma, infaticabile, a fare prima 7 figli e poi 3, perché Goliarda ne aveva altri 2 che muoiono, perché a quei tempi i bambini morivano, insomma, per varie situazioni, no? Quindi Goliarda non è l'unica, con Sapienza lei ha 3 figli. Non solo, poi ci sono i figli che oggi la Murgia chiamerebbe figli dell'anima, cioè quelli del marito, che si aggiungono ai suoi. Quindi lei è circondata da una nidiata, una vita veramente. Ora, come fa? Mi sono chiesta, ma non è contraddittorio, no? Una donna libera, una donna, una scrittrice, una giornalista, una politica che mette al mondo 7 figli, fra l'altro in questo caso contravvenendo alle regole del Partito Socialista, perché il Partito Socialista dava come indicazione che non ci si dovesse sposare, ma anche che non bisognava controllare le nascite. C'era questa idea malthusiana, no? del fare figli. Quindi lei se ne sta fregando in questo caso di quello che dice il Partito Socialista, perché questi 7 figli io mi sono pure interrogata, dico, può essere che certo magari in quel periodo non c'era la contraccezione, ma in realtà no, perché poi leggendo questi figli lei li voleva, li vuole, il suo desiderio di maternità è forte, lo dice, e Goliarda lo riprende anche. E allora, proprio qual è la spiegazione che mi sono data io? Io vedo anche in questo, per me è proprio una scelta non solo di libertà, no? Perché lei li fa a prescindere, è il suo desiderio, ma è anche un'affermazione, io così la leggo, non so se lei era pienamente consapevole di questo, ma certo lei che rende visibile, esibisce una forza femminile, una sovranità femminile, una potenzialità, mettere al mondo. Questo l'hanno detto le femministe poi degli anni '80, l'hanno chiamata così, sovranità, potenzialità delle donne del mettere al mondo, certo legata sempre alla libertà. Ma lei è libera. Perché tra l'altro è libera? E ho finito. Perché non è all'interno del matrimonio dove la maternità era considerato un destino, no? Per cui là non era libertà, e là le donne se non avevano figli non erano nessuno, no? Dovevano mettere al mondo, perché proprio già l'idea di donna era legata, dipendeva quasi dalla maternità. No, lei è donna a prescindere, lei non si sposa, lei ha una sua personalità molto forte a prescindere. E allora ecco, io ritengo che probabilmente lei voleva esibire, e come dice, e ho terminato, mi piace leggere, non sono d'accordo su alcune cose che non dirò, ma è interessantissimo l'articolo di Stefania Marzotti, sì, non sono d'accordo, Mazzone, non sono d'accordo sull'intersezionalità di Maria Giudice. In che senso? Certo che era intersezionalità, ma quella è stata di tutte le femministe socialiste, e direi anche io, femminista, nasco comunista, ma la praticavo l'intersezione, nel senso che capivo bene che le donne, sì, abbiamo tutte, viviamo la contraddizione di sesso, ma poi la situazione economica e sociale è diversa, e quindi ci sono altre discriminazioni. Quindi voglio dire, l'unica cosa di buono è che adesso è stata nominata, ma noi l'abbiamo sempre praticata, noi di sinistra. E allora leggo questo perché mi sembra importante, e su questo penso che ci sarebbe ancora, potrei dirvi altro, ma mi fermo qui. Dice lei, in realtà una vera madre non può che essere socialista. Questo appare il messaggio forte della posizione di Maria Giudice. Allora, secondo me, Maria Giudice
ha messo al mondo 10 figli, ma lei voleva mettere al mondo il mondo. Quindi in realtà c'è un rapporto strettissimo tra l'essere madre di 10 figli e la sua attività socialista, che era proprio quella di volere mettere al mondo un mondo altro, un mondo giusto, un mondo uguale, un mondo libero. Grazie. C'è qualcuno che vuole parlare, dire qualcosa dal pubblico? Gabriella Messina che vuole... Sì. Sì. E magari conclude con i saluti Gabriella? Sì, e magari Nella tu volevi dire due cose. Allora, intanto che lui la chiama, Nella dice due cose. Sì, allora penso di intercettare un sentimento comune nel dire che noi, come dire, usciamo fuori da questo incontro con 1000 cose in testa, tantissime, perché tanto è Maria Giudice. Io però tengo a precisare una cosa che hanno detto anche gli interventi precedenti, vale a dire il contesto storico in cui è nato Maria Giudice. Questo lo dico anche all'amica Daniela. Allora, molti anni addietro, quando ero a Roma, l'UDI, mi sono praticamente coinvolta, facevo parte di un gruppo dell'UDI che si chiama UDI Romano alla Goccia. Io non venivo dall'UDI, non venivo dall'esperienza del Partito Comunista, io vengo dai movimenti, per cui erano lontane. Queste amiche e queste compagne con le quali io mi sono ritrovata tantissime, ho fatto tantissime cose, hanno sposato quello che era l'esigenza mia del momento, vale a dire l'esigenza politica, che era la questione dell'informazione delle donne, cioè le donne che fanno come raccontano le altre donne e come sono raccontate. Va bene. Allora mettemmo in piedi il primo documentario in assoluto mai fatto sulla storia politica delle donne nel Novecento. Non la faccenda di quando arriva la minigonna, di quando arriva la lavatrice, ma proprio la storia del movimento politico delle donne. Questo lavoro che io ho fatto, avendo praticamente un comitato scientifico che faceva tremare i polsi da Marisa Rodano e da Billi, cioè come allora era ciascuno rappresentante di un'ala di pensiero rispetto all'interno del movimento femminista, con questo comitato scientifico che mi faceva arrivare a casa pile di documenti, compresi gli atti parlamentari, io annegavo negli atti parlamentari, cioè, potete immaginare, eccetera, venne fuori questo documentario, Viaggio nel Novecento delle donne, una storia politica, che per me rimane praticamente come dire, un faro, rimane un punto di riferimento fondamentale, perché le cose che mi ha insegnato questo documentario, poi le ho via via ritrovate. Allora, rispetto alla questione Maria Giudice femminista o meno, ho scoperto che alla fine dell'Ottocento, tra il 1880 e poi la fine dell'Ottocento, le questioni che riguardavano la libertà e il corpo femminile, che riguardavano le donne, venivano chiamate questioni femministiche. Questioni femministiche che non aveva niente a che fare con l'interpretazione, con il significato che noi diamo alla parola femminismo, erano questioni femministiche. La leader delle questioni femministiche era Anna Maria Mozzoni, che lavorava solo ed esclusivamente sulla questione della tutela maschile, maritale, all'interno praticamente della famiglia. Non ho bisogno di ricordarvi Sibilla Aleramo, va bene, e quel bellissimo sceneggiato, allora si chiamavano così, che faceva la Rai quando faceva sceneggiati belli, tratto dal suo romanzo Una donna, che racconta praticamente la lotta, diciamo così, il rapporto di questa donna con il marito all'interno di quello schema della tutela familiare e la liberazione di questa donna da questa, diciamo, tutela, da questa prigionia, da questa tutela. All'interno di questo discorso c'era poi il rapporto con il corpo, il rapporto con i figli, il rapporto con la maternità, vissuta non come fenomeno castrante per cui se diventavi madre non potevi fare altro, ma vissuta, come dice Daniela, come ricchezza del tuo femminile, potenza del femminile. Scopro pure, cosa che ormai si sa, che Maria Montessori, cattolica, esponente delle questioni femministiche cattoliche, ha un figlio senza essere maritata, ma manco non solo c'ha un figlio senza essere maritata, ma lo abbandona proprio, lo prende, lo fa e glielo dà alla balia, lo recupererà 20 anni dopo col figlio già cresciuto e se lo fa, come dire, lo nomina, autonomina sul campo segretario suo.
delle sue teorie sulla questione praticamente dei diritti dei bambini. Quindi mi viene in mente anche che ho scoperto facendo quel documentario che nei pressi del Novecento si svolge in Italia il primo convegno femminile nazionale al quale partecipano 1400 delegate donne provenienti da tutta Italia. 1400, no 14, no 140, 1400. Allora, se 1400 sono delegate, quant'era la base? Che numeri ci avevano queste donne? Come era concepita la situazione? Cosa si muove poi nel fondo della società, va bene, che emerge ogni tanto rispetto alla questione femminile? A questo convegno la Kulishov e le socialiste non parteciparono. Perché c'era? No, non parteciparono perché al convegno erano presenti la regina Margherita con le principesse, e quindi se erano presenti la regina e le principesse, le socialiste Kulishov non ci andarono, perché come bene ci ha detto Daniela c'era un femminismo borghese che lavorava su alcune tematiche ed un femminismo tra virgolette proletario che invece lavorava sui temi dell'emancipazione e sull'uguaglianza, dell'emancipazione sul lavoro, le tematiche, e parliamo di le 8 ore di lavoro, per esempio, al posto di 14 ore, la parità salariale, le leggi sulla maternità all'interno del lavoro, tutte cose sulle quali si sono sperimentate Anna Kulishov, Angelica Balabanov, Maria Giudice, Maria Gioia, perché queste portavano all'interno della questione operaia le vicende che riguardavano le donne, perché come dicevo prima, c'era questa doppia discriminazione. Rispetto al contesto, se Maria Giudice era o non era anarchica o era socialista, querella che va avanti ormai da mesi, da quando abbiamo fatto questo libro, c'è un particolare che noi non dobbiamo trascurare. Gli anni di Maria Giudice sono gli anni anche, voglio dire, della riflessione tra il modello marxista, Carlo Marx, e il modello di Bakunin, e il modello bakuniano. Allora, e lei legge Bakunin perché Carlo Marx sostituisce allo Stato borghese un'altra idea di Stato che però è organizzata come uno Stato. C'è una gerarchia all'interno dello Stato, Bakunin invece dice no, è lì che ti sbagli, che tradisci praticamente, che le tue idee non si potranno mai realizzare, perché Bakunin attacca l'idea di Stato e quindi attacca l'idea della gerarchia, attacca l'idea praticamente. Maria Giudice sta all'interno di questa corrente, poi dopo questa corrente è perdente, con la guerra di Spagna è inutile che stiamo lì a dire cose che sappiamo tutti, eccetera. La fanno fuori, diventa perdente perché è, come dire, complicata, perché c'è una gestione, se volete, poi del potere all'interno delle aree della politica e dei partiti che. Quindi, detta questa cosa qui e passando la parola per le conclusioni a Gabriella Messina che ci aspetta pazientemente, allora io penso una cosa, quando studiamo, e finisco su questo, perché ci colpisce tanto Maria Giudice? Perché siamo qui in fondo a sapere di lei, quante altre donne invisibili ci sono, quanti altri studi abbiamo fatto? Perché secondo me Maria Giudice siamo noi. Tutti i nodi di Maria Giudice dell'inizio del secolo sono i nodi nostri dell'inizio degli anni 2000. Il rapporto all'interno tra sinistre, il rapporto con la base, il rapporto col corpo, il rapporto con la maternità. Per questo siamo legati a Maria Giudice, perché più la leggiamo e più scopriamo che quei nodi di allora sono i nodi ancora di oggi e che forse lei ci indica delle strade per risolverli, sono strade difficili da praticare, però questo ce la rende così vicina, il fatto che è moderna. È moderna nel senso che sta all'interno di nodi che si trascinano da 100 anni, anche il rapporto fra le sinistre, fra i socialisti, i comunisti, l'unità delle sinistre, no, eccetera. Tutti questi nodi lei ce li ha presentissimi e noi la sentiamo nostra perché siamo noi. Questo è il punto di Maria Giudice, non è lei, siamo noi. Quindi adesso diamo la parola a Gabriella Messina che ha perso l'aereo e però ci saluta con i potenti mezzi, come abbiamo detto, a nostra disposizione. Ciao Gabriella. Buongiorno, buonasera a tutti. Grazie Bella. Intanto vi ringrazio per avermi consentito di salutarvi. Non si sente niente. Aspetta Gabriella. No, sotto. Vai.
Buonasera a tutte e tutti. Intanto vi ringrazio Nella per avermi consentito di salutarvi. Io purtroppo non sono riuscita a prendere l'aereo in tempo per essere a questo importante appuntamento di stasera. Ringrazio l'Istituto Gramsci, ringrazio Nella in qualità di curatrice e di compagna. Ringrazio tutti coloro che hanno dato un contributo a questo libro e soprattutto tutti coloro, anche la Grisavulli, che hanno dato un contributo al dare la memoria e il valore di quella che è stata una donna come Maria Giudice. Lungi oggi stasera da poter fare le conclusioni sicuramente, però alcune cose vanno dette. Io oggi sono a Roma perché c'è stato il coordinamento sui petroli chimici per la vertenza sul sistema industria che a giorni in Sicilia vedrà uno sciopero giorno 12 a Siracusa e a Ragusa, in quanto non c'è un piano industriale per la Sicilia e, consentitemi di dire, non c'è neanche un piano sociale. C'è il tema in cui vengono sempre meno le risorse, c'è un tema in cui il disagio sociale sta crescendo e un'idea politica sovranista che ci sta continuando a aumentare i divari, le diseguaglianze e allontanando la Sicilia e dal resto dell'Italia. Ecco, Nella prima diceva ci sono dei nodi che tornano dal Novecento a oggi, i nodi in cui c'è la necessità di attualizzare il valore e soprattutto la testimonianza di Maria Giudice, di questa donna straordinaria, una donna antifascista, una donna che ha saputo attraverso la sua attività e attraverso il suo fare continuo anche coniugare la sua vita personale con quella da dirigente politica e sindacale, una giornalista, un antimilitarista. Ecco, tutti i temi che oggi si incrociano, oggi che noi chiediamo il pacifismo, oggi che le donne manifestano per la pace, oggi che le donne manifestano per la libertà di espressione, oggi che le donne che sono in Sicilia, io lo dico sempre, più della metà del cielo, hanno la necessità e tutte insieme si ritrovano per mettere con tenacia avanti quello che sono le libertà e i diritti civili. Ecco, Maria Giudice è stato tutto questo e molto di più con il suo carattere, la sua personalità e il messaggio che ci manda e che noi ritroviamo nelle pagine di questo libro attraverso tutti coloro che ci hanno dato un contributo. Io dico sempre, oggi avrei probabilmente, a distanza di quel convegno in cui ho dato il mio piccolo contributo, dato probabilmente un contributo anche diverso su quello che ancora di più oggi abbiamo bisogno di tante Maria Giudice, di tante donne che incarnano lo spirito e la tenacia di Maria Giudice. Ecco, per noi è importantissimo questo percorso, per questo vi ringraziamo tutti, perché come CGIL Sicilia veramente essere in questo momento donne antifasciste, antimilitariste, difendere i diritti civili e soprattutto difendere noi stessi, ma soprattutto difendere il futuro delle nostre giovani generazioni. Grazie a tutti e un grande abbraccio e perdonatemi ancora se non sono con voi. Ciao Gabriella, grazie. Un abbraccio, grazie. Mi sono anch'io A posto, siete contenti? Andatevi a comprare il libro. Che siete venuti a fare? Grazie a tutti, grazie all'Istituto Gramsci e grazie a Nella e a tutte quante le donne che hanno messo su questa incredibile avventura, perché mi pare un'incredibile avventura, e anche i due franchi anche. Siamo catanesi tutti e due colleghi di